Sotto il cielo rosso azzurro. Sotto il cielo rosso azzurro. Una sola fede calcistica, un solo programma. Sotto il cielo rosso azzurro. Il calcio ha il sapore che gli dai. Quello rosso azzurro. Quello rosso azzurro. Una squadra. Il Catania. Siete pronti a interagire con noi? Su Bella Radio TV. Eccola qui, buon pomeriggio a tutti. Sono arrivata un po' mattarella, sì, perché oggi le cose che stanno succedendo all'interno dei nostri studi sono fantastiche, sistemeremo tutto dopo. Io vi do il buon pomeriggio a tutti, miei cari, siamo ritornati in nuova puntata di Sotto il cielo rosso azzurro. Oggi voglio fare una cosa diversa, voglio iniziare la puntata facendo qualcosa di diverso, perché voglio fare l'applauso più grande a quello che è il 12° giocatore sul campo, ovvero il pubblico, che ieri, nonostante il tempo non era assolutamente dei migliori, anzi diciamo che l'inverno è arrivato nel modo che lo poteva rappresentare proprio in maniera più egregia di così non poteva esserci, e nonostante tutto al Massimino era quasi sold out. Quindi faccio un applauso proprio a tutti i tifosi che ieri erano lì presenti, nonostante il vento, le intemperie, la pioggia, era padrone il campo, il Catania è fantastico, e complimenti a tutti voi che eravate lì sul palco. Voglio salutare Vulcano, che ieri ha scritto un post straordinario su TikTok, mi riservo solamente questi 2 minuti, dove ha detto un applauso a noi che nonostante tutto domani avremo a Frevi a 40, ma siamo qui per il nostro Catania. Gli ho scritto proprio questo: domani avrete un applauso speciale solo per voi, e dovevo iniziare così. Quindi applausi per voi ragazzi, vado a dare il ben arrivati anche a loro, i nostri diciamo 2 ospiti sempre presenti, 2 membri di Sotto il cielo rosso azzurro, Ferdinando Toro e Sebastiano. Vabbè sì, Ferdinando Toro e lo zio Piero Borzi. Scusatemi, oggi sono andata perché mi ha volato il telefono. Ciao. Buonasera a tutti e benvenuti a Sotto il cielo rosso azzurro. Come Ciao. Diceva Mary, facciamo i complimenti anche noi, mi associo in modo completamente mi associo completamente al discorso di Mary fatto per i tifosi. Veramente non c'è nulla da dire. Io comunque l'avevo detto, Che cosa? Che la pioggia porta sempre bene. Ferdinando, posso chiederti una cosa? Visto che non abbiamo oggi Mister Di Cinto, fai un cambio microfoni per favore, perché così sì. Oggi c'è quel quadra che non mi sta piacendo, quindi ti metto la ok, meglio, eccoci. Allora, intanto buonasera a tutti. Ciao Piero, buonasera anche a te. Contenti di questo? Scusatemi, ho sbagliato a cambiare idea. Contenti del risultato ottenuto questa settimana? Sì, io sì. Il risultato che bene o male ci aspettavamo, perché per dare continuità al cammino del Catania la vittoria era importante ed è arrivata, anche sotto la pioggia, ma è arrivata. È arrivata ed è stata importante. Per altre cose ho visto anche qualche cosa di buono a livello di gioco, anche se comunque il campo era veramente ai limiti dell'impraticabilità, perché è arrivato a un certo punto che sembrava più una partita di pallanuoto piuttosto che una partita di calcio. Erano però zuppi. È stato un test importante per i giocatori, perché comunque poi anche al secondo tempo si sono adeguati alle difficoltà del campo e alla fine sono riusciti comunque a portare la vittoria a casa, che era secondo me la cosa più importante. Ma l'avevamo detto, no? Se non riusciamo a fare questa vittoria diventa un problema anche per noi, perché le fatiche fatte in questo girone di andata dovrebbero stare secondo me sprecate. L'importante è arrivare lì, siamo lì da gennaio, poi con il calciomercato e tutto il resto ripartirà un nuovo campionato, e questo poi vedremo chi ha più sale. Comunque abbiamo chiuso l'andata condividendo il primo posto col Benevento, un antagonista, e io metto anche insieme alla Salernitana e al Cosenza, che secondo me fino alla fine del campionato se la giocheranno. Niente che dire, ieri una bella partita, anche se il campo era un pantano, come hai detto precedentemente tu. Il Catania ha giocato bene, perché ha anche incontrato una squadra che ti ha fatto giocare. Cioè, ieri per la prima volta ho visto una squadra che giocava a calcio, cioè
veramente a calcio, liberi da pensieri di classifica, liberi da assilli, ti ha fatto giocare, non hanno fatto barricate, si sono fatte la loro onesta partita. E faccio un plauso a questa squadra, l'Atalanta Under 23, perché ha messo in campo tanti giovani, come dovrebbe essere lo spirito delle squadre Under 23, con 4 2006 direttamente in campo. Quindi faccio un plauso a questa società, diciamo, che negli anni è cresciuta in Italia, perché l'Atalanta è cresciuta in Italia, anche se da parte dei tifosi e da parte di tutti siamo contro questo calcio con queste squadre B, perché a volte non avrebbero senso, però se sono funzionali a far emergere qualche giovane anche per la nostra nazionale, ben venga, però se lo scopo è altro, non ti sembra strano che queste squadre poi alla fine non ambiscono comunque a una promozione, non passano un po' il campionato? Perché secondo me, dico, va bene, ok, che ci stanno, io farei un campionato a parte per tutte queste squadre, un intermedio, sì, come si fa magari in altri paesi, perché inserirli in gironi di Lega Pro diventa problematico. Però dico, non sono, diciamo, discussioni che competono a noi, ecco. Ritornando al discorso di quello che dicevi tu, mi associo completamente al discorso, ma ne avevamo anche parlato in privato, del fatto che il Catania, quando trova squadre aperte che giocano a calcio, si esprime meglio, no? Perché quando trova quelle squadre che magari rimangono arroccate dietro, si chiudono, non lasciano liberi, il Catania spesse volte in queste partite non riesce ad esprimersi e tante volte facciamo brutte partite. Sì, lo sappiamo tutti, le squadre di Toscano come giocano nelle ripartenze. Ieri abbiamo avuto campo largo, se addirittura io ti dico che se il campo non era in quelle condizioni, che la pioggia penalizzava un pochettino tutte e due squadre, si vedeva una partita anzi più spettacolare, con vari gol, perché le occasioni le hanno avute da entrambe le parti. Però a me mi è piaciuta, io invece vorrei capire un pochettino quello che è successo ieri. Io purtroppo non sono stato allo stadio, non perché avevo paura della pioggia, ma per altri impegni, ma avrei preso con molta tranquillità tutta la pioggia di ieri per esultare una vittoria del Catania. Diciamo che ieri Io ho sentito ieri che mi hanno anche raccontato che comunque molti tifosi comunque in curva gridavano: vogliamo un calcio diverso, vogliamo un calcio moderno. Io non ho capito a che cosa era riferito, ma io credo che era riferito forse più alla Lega. Magari qualcuno che ci ascolta, se ci può dare risposta ai numeri che fra poco Mary dirà in diretta, perché non ho capito se era riferito più alla squadra, ma non credo, perché comunque il tifoso, io credo che sia soddisfatto, no, di questo girone di andata, ma io credo che sia legato più che altro alle stesse dichiarazioni di Pelligra, quando ha detto vogliamo un calcio diverso, nel senso che gli strumenti devono poter permettere sia agli arbitri che ai giocatori di non vedere quello scempio che abbiamo visto fino ad oggi, con errori arbitrali che, voglio dire, non siamo qui a raccontarli. Anche se ieri c'è stato un episodio per l'Atalanta che poi l'arbitro è andato a visionare nell'FVS, magari dalla tribuna. Però la decisione dell'arbitro è corretto, Piero, perché il pallone no, voglio dire, c'è stato quell'episodio che un pochettino ci ha fatto rimanere attoliti, perché non avevamo visto la dinamica, e poi magari l'arbitro ha controllato l'episodio e ha visto che effettivamente non era calcio di rigore, anche se c'è stato lo strattonamento, ma in aria di questi episodi ce ne sono tante in una partita. Quindi. Ma ce n'è tante, ragazzi, scusatemi se ricordi i numeri. Sì, adesso ci penso io, vi levo la parola solo ed esclusivamente perché siamo in ritardo. Se anche qualcuno sul rullo ci scrive, se qualcuno sa qualcosa, qualora invece volete mettervi in contatto con noi non tramite TikTok, potete scriverci allo 388 8292 885. Ci fermiamo un istante in pausa, si torna tra pochissimo. Eccoci ritornati dopo questa breve pausa, ritornati in studio. Io vi do subito la linea, anche perché oggi sembra come se il tempo stia volando troppo velocemente. Quindi riprendiamo da dove avevamo lasciato. Sì, stavamo parlando appunto di
di questa cosa che non mi do risposta. Quello che è successo. Ho chiesto magari a qualcuno se magari, allora aspetta, ti leggo un messaggio. Ha qualche interpretazione diversa dalla mia. Allora, c'è un messaggino che dice: buonasera rossi azzurri, Lorenzo presenti su TikTok, Lorenzo Pazzo Catania. Un saluto allo zio Piero, a tutti i tifosi rossi azzurri, anche a Mary, auguri di buone feste. Grazie, auguri di buone feste, grazie Lorenzo. Allora, abbiamo una telefonata, quindi in attesa della domanda che hai fatto andiamo subito a rispondere. Sì, e allora diamo il benvenuto, anzi il bentornato qui a Sotto il cielo rosso azzurro a Michele Rossetti. Michele, buonasera. Buonasera a voi e grazie dell'invito, come sempre. Intanto come stai, Michele? Sto benissimo e spero anche voi, anzi ne sono sicuro. Sì, e poi soprattutto con il primo posto in tasca credo stiate molto molto bene. Diciamo che siamo un po' più sereni, ecco, perché alla fine sai benissimo che nel calcio l'imprevisto sta sempre dietro l'angolo, no? Io prima dell'Atalanta mi chiedevo, questi ragazzi giocano a Caravaggio, 100 persone forse li vanno a vedere, arrivano a un massimino strapieno. Ieri non ho trovato strapieno di acqua, però le persone c'erano comunque, alla fine, sai, per loro può essere un modo come esaltarsi, no? Ma alla fine l'abbiamo portata a casa. No, però sai qual è il discorso? Che il Catania, oltre al discorso della classifica, che naturalmente è bella da vedere, anche se in coabitazione adesso questo primo posto, però dà una sensazione di forza, anche di prepotenza, cioè pronti via, cerca già di indirizzare la gara con forza, con determinazione, con idee, perché la squadra da inizio anno devo dire che è cresciuta molto anche da quel punto di vista e adesso si sta facendo anche bella da vedere come squadra. E poi ripeto, ha questa solidità che veramente è un unicum nel calcio, credo nel calcio europeo, una squadra, forse una delle squadre più solide dal punto di vista difensivo di tutto il panorama europeo, veramente bello. Io dicevo all'inizio stagione che secondo me era la squadra più completa e sempre mettevo comunque una lotta a tre, no? in questo campionato. Ora sappiamo benissimo che si è inserito anche il Cosenza perché è lì e alla fine io penso che tutti quelli che sono lì nell'arco di 10 punti se la giocheranno fino alla fine. Io non lo so tu come la pensi, se la pensi come me, ecco. Beh, questo è un pensiero comune, no? È chiaro che adesso ci aspettiamo di vedere queste squadre, soprattutto la rosa di queste squadre, come ne esce dal mercato, in che condizioni escono le rose dal mercato. Non credo che il Catania faccia tanti movimenti, insomma, forse qualcuno che gioca meno, qualcuno che ai margini della squadra chiederà naturalmente di andare via, però credo che negli 11 titolari, a parte il Bruzzaniti che dovrebbe essere un giocatore del Catania, credo si farà poco. Si parla anche di Gallo dal Crotone, però insomma non credo che poi andrà negli 11 titolari, sono più delle riserve, però bisogna capire anche le altre sul mercato che cosa faranno. Però sicuramente questo è un campionato che terrà col fiato sospeso fino all'ultima giornata, insomma. Alla fine lo vincerà chi avrà i nervi più saldi. L'anno scorso, se ti ricordi, Cerignola e Avellino erano appaiati, insomma, fino a 5-6 giornate dalla fine. Forse il Cerignola l'ha perso perché è stata un po' più nervosa, qualche espulsione di troppo, e questo gli è costato il campionato. Credo che anche quest'anno questo possa essere una variante che possa fare la differenza. Michele, però bel campionato. Michele, ciao, sono Piero. Ciao Piero. Michele, ti volevo fare una domanda riguardo il mercato, perché tu sei una persona che a 360 gradi guarda tutte le squadre. Tu ieri hai lanciato in un post, l'ho visto nel social, di un possibile, sempre diciamo possibile, ritorno di Caturano a Potenza con Roberto Insigne a Catania. Ma secondo te potrebbe essere un'operazione, se andrebbe in porto per il Catania, buona, o secondo te sono voci, rumors, sai, ora è il momento, procuratori, chi ha il suo, chi ha il tuo? No, io te lo ribadisco quello che ho detto ieri in una live e poi l'ho ribadita in un video. C'è questa voce insistente intanto da Potenza, perché Anatriello tornerà al Bologna, perché Anatriello, il cartellino di proprietà del Bologna, tornerà alla casa madre per poi essere girato in prestito in qualche altra squadra, e quindi a Potenza c'è la casella del centravanti vuota.
È chiaro che Caturano resta, diciamo, un sogno, credo, più da parte dei tifosi, però non è da escludere totalmente, secondo me, perché insomma il Caturano di Catania non è il Caturano, ma neanche lui credo si aspettasse un inizio di stagione così difficile. Ma in questo, Michele, secondo te il gioco di Toscano ha fatto il suo, perché noi lo conosciamo benissimo il gioco di Toscano, tu sei stato molto critico sul gioco di Toscano, perché giustamente Toscano gioca con i due mediani, con i due interni, non fa quel gioco spumeggiante che fanno magari altri allenatori in cadetteria, e lui non si trova, perché già memore delle vicende di Cesena si è ritrovato in questo organico, magari il Catania con un play poteva fare un altro tipo di gioco, e quindi neanche lui, appunto, come hai detto tu, si aspettava questa situazione. Ma il discorso è questo, però devo spezzare una lancia a favore di Toscano, perché è vero che magari agli occhi il gioco di Toscano non rapisce sempre gli occhi, no? Però è anche vero che è stato coerente e nella composizione della squadra e nel tipo di calcio che sta facendo, e soprattutto è un tipo di calcio che sta rendendo tantissimo, quindi al di là del gusto personale bisogna dare merito a Toscano da questo punto di vista. Se poi mi chiedi se Caturano in questo gioco di Toscano è un pesce fuor d'acqua, non lo dico io, lo dicono i numeri. Lo dico anch'io. Caturano fa grandissima fatica. È una sensazione di tutto. Non soltanto a segnare, ma proprio a concludere in rete, fa proprio fatica. Mentre per il gioco di Toscano è proprio calza a pennello, invece forte, perché è un centravanti di peso, cattivo, determinato, fa sportellate, fa spazio per gli altri esterni, in particolare per Lunetta, e quindi lui, Caturano, da questo punto di vista secondo me non è proprio il centravanti ideale, ecco. Però dare dei meriti a Toscano in questo senso non me la sento sinceramente, perché forse come ricambio di Forte serviva un altro tipo di centravanti, non il tipo di gioco di Caturano. Infatti, però insomma, Michele, che gli si vuol dire a Toscano? Michele, io dicevo tempo fa, lo dicevo e lo ribadisco ancora adesso, ho detto Caturano è un acquisto sbagliato, o noi abbiamo una squadra incompleta, perché qualcosa non mi quadrava, perché secondo me appunto non rientrava. Infatti noi qua fra amici parlavamo di giocatori che secondo me potevano arrivare a Catania, e io ho detto piuttosto che Caturano prenderei Ferrante della Ternana, secondo me sarebbe stato più adeguato, diciamo, al gioco di Toscano. Sono d'accordo. Però purtroppo non è stato così. Dico, è un'idea mia, poi alla fine magari chi lo sa, perché sul discorso mercato io non sono molto ferrato, però alla fine, diciamo, mi piace ora a questo punto, dico, manca secondo me solo la ciliegina sulla torta, perché mi sta bene il fatto che alla fine il Catania stia lì, anche se il gioco magari non è un granché. Io mi prendo bene la classifica e mi auguro di poter arrivare fino alla fine. Michele, il gioco passa in secondo piano da questo punto di vista, sempre meglio la classifica, insomma. Michele, io ti volevo fare una domanda. Il Catania era alla ricerca, si parlava qualche giorno fa, di un centrale di difesa. Ad oggi, quando è stato chiamato in causa Allegretto, ha dato ampia disponibilità e ha fatto vedere che anche in una difesa a 3 si adatta. Quindi secondo te il Catania andrà sempre alla ricerca di questo vice di Gennaro? Si vociferava di Miceli, o è buono già per come è messo, poi con il rientro di Ierardi credo nel mese di gennaio? Allora, io devo dire la verità, non conoscevo bene Allegretto, l'ho visto nelle ultime 4, mi sembra che ne ha giocate 2 Allegretto, qualcosa del genere, e devo dire non mi ha granché impressionato, nel senso, fare il difensore al Catania in questo momento è anche un mestiere abbastanza semplice, nel senso che è una squadra che ripiega benissimo tutti, quindi azioni offensive delle squadre avversarie sono poche quanto nulla, onestamente. Poi c'è un grande portiere che le situazioni a metà le sbroglia tutte lui. Allegretto è una buona riserva. Secondo me invece il Catania farebbe bene ad andare sul mercato e a liberare poi uno spazio lì,
perché Di Gennaro qualche altra partita la salterà e serve qualcuno di affidamento. Infatti si parlava di Miceli. Sì, Miceli lo sapevo anche io e ti dico di più, è una trattativa non dico conclusa, ma molto molto ben avviata. Quindi... ti faccio l'ultima di mercato, poi lascio la parola a Ferdinando. Al centrocampo l'assenza di Aloi sta pesando e non sta pesando, perché con Didac e Quain abbiamo visto che è una coppia ben assortita. Secondo te deve mettere uno o bara due elementi per alzare sempre, ripeto a dire, la qualità? Perché questa squadra, come hai detto precedentemente tu, non ha bisogno di rinforzi, ma di ritorchi per alzare la qualità, e magari nel girone di ritorno, e tu sai benissimo, Toscano credo che farà un girone di ritorno alla grande, perché lui questi campionati li conosce a memoria. Assolutamente. Dobbiamo prendere la qualità. C'erano dei nomi che circolavano, tu dal tuo punto di vista? No, secondo me lì il Catania farà solo Gallo. Cioè, sì, secondo me farà solo Gallo dal Crotone, perché è vero che Toscano sta cercando un centrocampista, o meglio il Catania sta cercando un centrocampista, ma secondo me non prenderà un titolarissimo. Lui andrà avanti con la coppia titolare che gli ha dato grandi garanzie e prenderà qualcuno che possa sostituirle in qualche partita. Quindi Gallo del Crotone è un'operazione che si farà in casa Catania. E quindi tutti i rumors di Giamboa, Crisetig, no, secondo me anche Crisetig, che è stato un calciatore che, se non erro, l'ha avuto a Reggio. Toscano. Ma ti faccio questa domanda, no? Viene Crisetig, tu di Crisetig viene non per fare la panchina, no? Devi metterlo titolare, deve uscire un titolare, vai a rompere un equilibrio. In questo momento il mercato può essere un'arma a doppio taglio. Positivo se tu sei una squadra di medio-bassa classifica, allora tu inserisci giocatori titolari, non vai a rompere nessun equilibrio. Ma in una squadra che sta facendo un grande campionato, in cui i giocatori titolari stanno rendendo tutti al massimo, tu prendi il Crisetig, chi devi togliere da mezzo al campo? Ovvio. Questo diventa un problema. Diventa poi un problema, cioè guarda che negli anni ci sono tantissimi esempi che ti potrei portare di squadre che dovevano rinforzarsi a dicembre e invece si sono indebolite pur prendendo dei giocatori importanti, perché lo spogliatoio è importante. Se io ogni volta che sento Toscano parlare, parla sempre di spogliatoio unito, di giocatori che stanno remando tutti dalla stessa parte, e quindi vuol dire che è uno che da questo punto di vista lo sa che i campionati si vincono prima nello spogliatoio. Quindi il fatto di prendere Criseting, che è il nome che sta circolando più insistentemente, io la vedo molto difficile, perché ribadisco, prendi Criseting che ha un curriculum importante, un budget importante, e tu lo che prendi per metterlo in panchina lo devi mettere titolare, e io lo vedo difficile. Quindi infatti... Gallo del Crotone invece lo prendi, è un giocatore di rendimento, è un giocatore che conosce la categoria, anche se viene a fare lo spezzone di partita non ti crea il problema. Quindi secondo me è quella l'operazione che andrà a fare il Catania e nulla di più. Ma infatti, come diceva anche mister Toscano in sue dichiarazioni, dice: se io non avessi avuto questi problemi con gli infortuni, per me la squadra andava bene così, esatto. Non avrei nemmeno intervenuto non avrei fatto nessun intervento sul mercato. Poi comunque c'è molta gente che la pensa come te, ti fanno i complimenti e poi mi fanno una domanda qui dal pubblico e mi dicono: ma adesso, dopo il contratto stipulato dal Catania, il Potenza si può permettere Caturano? No, è una domanda giusta. E infatti parlavo oggi con un ragazzo di Potenza che è molto ben addentrato nei fatti di Potenza, che parlavamo proprio di Caturano, e dicevamo che naturalmente il nodo resta l'ingaggio, perché oggi Caturano prende molto di più di quello che prendeva a Potenza. Ovviamente un po' dovrebbe limare Caturano e un po' dovrebbe partecipare il Catania. Però ripeto, io sono scettico su questa operazione, la trovo più un desiderio da parte di una parte della tifoseria. Sì, un fantamercato, e di anche qualche dirigente del Potenza ovviamente spererebbe in un ritorno di Caturano, ma è veramente molto molto difficile, quindi credo sia veramente fantamercato. E ribadisco, il Catania delle tre lì davanti, o meglio delle quattro se ci mettiamo anche il Cosenza, tra
Salernitana, Benevento e Cosenza. Il Catania è quella che deve, a mio avviso, deve muovere meno possibile le pedine, perché è una squadra talmente forte, talmente adesso da un punto di vista psicologico strutturata, che andare a toccare è un rischio che io da direttore sportivo, da allenatore non mi assumerei sinceramente. Sono d'accordo con te, Michele. Purtroppo c'è stato l'infortunio di Cicerelli, altrimenti anche in avanti io non avrei fatto nulla. Ieri è rimbalzata questa notizia di Insigne, ovviamente di Roberto Insigne. Sì. Ho provato a verificare, devo dirsi la verità, siccome mi sono arrivati tanti messaggi che mi dicevano guarda che il Catania si sta lavorando per Roberto Insigne, il primo, il secondo, il terzo, il quarto, ho provato a verificarlo, dalle fonti vicine anche all'entourage di Roberto Insigne non mi hanno dato conferma di questo, però poi pensandoci è un'operazione secondo me che si potrebbe fare ed è un'operazione fattibile nella misura in cui l'infortunio di Cicerelli dovrebbe protrarsi fino a fine stagione. E io penso che andrà per le lunghe. Perché Michele, io purtroppo, ascolti, devo interrompere, se attendi in linea mandiamo la pubblicità e ricontinuiamo dopo. Perfetto. Ok, grazie. Per la tua pubblicità? Bella Radio TV. Chiama 330 670 894. La tua vittoria è il nostro obiettivo. Rientrati dalla pausa pubblicitaria, eccoci nuovamente insieme. Allora, avevamo Michele al telefono, riprendiamo la linea. Michele, sei ancora? Eccomi. Stavi riflettendo su qualche altra notizia di mercato? No, stavo pensando sì. all'operazione Bruzzaniti che insomma dovrebbe concludersi, a meno di clamorosi colpi di scena. Bruzzaniti del Pineto sarà un giocatore del Catania. Non è un'operazione, sono sincero, che a me entusiasma, o meglio, nulla contro il giocatore, nulla contro l'operazione, è un ragazzo che ha dimostrato grandi qualità, però quelle sono operazioni che io farei sempre a inizio anno e non a dicembre, e non per andare a sostituire un altro giocatore. Mi spiego: Bruzzaniti viene da una realtà, con tutto il rispetto per Pineto, che non è Catania, che non ha la pressione di Catania, che non ha le aspettative di Catania. A Catania, in questo momento storico e soprattutto in questo momento della stagione, servono certezze. Poi chiaramente anche la certezza può fare male, assolutamente, però in questo momento io avrei preso qualcosa di più certo. Bruzzaniti io lo prendo ad agosto, faccio l'investimento, se il ragazzo va bene ho fatto una plusvalenza, si può fare anche plusvalenza. Ma per quanto riguarda adesso dicembre, avrei puntato quel budget per Bruzzaniti, che comunque bisognerà spendere, lo avrei speso. Ecco, si parlava di Insigne, no? Cioè quella è un'operazione secondo me più, come dire, che bisogna seguire con più fermezza, fossi la società del Catania. In questo momento, viste le antagoniste, perché comunque bisogna dare anche merito a Benevento e Salernitana che non mollano, insomma, stanno lì, così come il Cosenza. È un'operazione, ripeto, che avrei fatto più ad agosto, ma a dicembre in questo momento avrei preso qualcosa di più certo. Però Michele, scusami se ti interrompo, ti volevo chiedere una cosa. Magari Bruzzaniti lo sa, perché sa che va in una piazza come Catania, ambiziosa, e non è Pineto. Magari crede nelle sue capacità, nelle sue potenzialità per mettersi in gioco, perché vincere un campionato a Catania e poi andare con tutti gli scongiuri del caso. Ma io credo che Bruzzaniti, da quando l'ha contattato in Catania, non stia dormendo la notte, cioè è felicissimo ovviamente di venire a Catania, ok? Io ne discuto l'aspetto mentale, di personalità, perché abbiamo visto le doti tecniche del ragazzo, almeno dei video, e ci sono. Però dobbiamo capirne anche le qualità, diciamo, temperamentali. Guarda che vestire la maglia del Catania in una piazza come Catania, in un campionato così difficile, in aspettative come ha il Catania, guarda che giocare al Massimino non è una cosa da tutti. Quindi quanti giocatori si sono bruciati a Catania per la pressione che c'è?
No, ma noi abbiamo visto, Michele, tante volte, vedi anche quest'anno stesso, no? 2 capicannonieri, lasciamo stare che uno alla fine per infortunio adesso è fuori, uno voglio dire integro fisicamente non riesce a segnare, ma l'abbiamo visto anche con altri giocatori, che la storia ci insegna questo. Noi prendiamo giocatori che magari sono stati inattivi nell'ultimo anno, fanno faville a Catania, prendi un giocatore attivo con un bagaglio importante dello scorso anno, viene qui e non riesce a fare nulla. Ma Ferdinando non è una casualità. No, lo so, che non è casualità. Se sia una casualità sbaglia, o chi pensa che questo sia una casualità. Non tutti i giocatori sono da Catania, non tutti i giocatori sono da Salernitana, non tutti i giocatori sono da Juventus, per andare ai livelli altissimi. Cioè ci sono delle maglie, delle piazze che sono molto più pesanti e più importanti di altre. Michele, ti chiedo un'ultima cosa. L'anima del Catania, perdonami, l'anima del Catania è formata da Di Gennaro, Di Tacchio, Casasola, cioè quelle gente, al di là dell'aspetto tecnico, tattico, ci può piacere, non piacere, ma è gente che ha una grandissima personalità. Anche forte. Capito? Forte, il Catania è stato bravo a inserire forte, vabbè, voi li sapete meglio di me, ma io da fuori, da spettatore neutrale, quando vedo la partita e vedo giocare Casasola, vedo Di Gennaro, vedo Di Tacchio, vedo personalità, capito? Poi attorno a quelli tu gli puoi andare ad aggiungere dei giocatori. Anche Cicerelli quest'anno all'inizio, se vi ricordate, un po' affaticato. Michele, ti dico un'altra cosa, che volevo girare il discorso su un calciatore del Catania, Caleb Jimenez, ieri protagonista con una doppietta. Ha da 2-3 partite che Jimenez ha dimostrato di saper stare in questa squadra con le sue doti tecniche. Ma secondo te inciderà il discorso del rinnovo del contratto, perché si vocifera che già abbia firmato, lui in un post ha scritto, dice ne riparliamo dopo le feste. Ha inciso secondo te questa situazione, o è un discorso che magari lui, per fare capire io questo lo so fare e tu di società mi devi accontentare? Io adesso le cifre, onestamente le cifre le cifre richieste da Jimenez per il rinnovo non le conosco, e io metterei a Jimenez un giocatore importante, sicuramente un giocatore che al Catania anche quest'anno o da titolare o da subentrato può dare una grossa mano, però c'è anche un discorso economico che bisogna fare. Cioè io da direttore sportivo dico ok, per Jimenez è un giocatore importante, però mi pongo un limite. Se Jimenez in fase di trattativa mi viene a chiedere cifre troppo alte, sinceramente no. Per te quanto vale, Michele? Io le cifre li so. No, non li posso svelare, però, perché ancora magari la cifra. No, lo capisco, no, ma non le dovevo svelare. Però Jimenez secondo me, come valore all'interno della squadra, vale meno di Cicerelli, vale meno di Forza. Bisogna che da questo punto di vista, ecco, io lo equiparrei ad Ausilio da questo punto di vista, capito? Quindi bisogna capire lui invece che cifre ha richiesto, anche perché quando tu vai a fare un contratto a un giocatore non è il contratto in sé in quel momento, il problema è che se poi tu l'anno prossimo Jimenez ti rendi conto che non ti vai in Serie B e ti rendi conto che Jimenez non ti serve, perché hai bisogno di fare spazio lì, e poi piazzarlo non è semplice se tu gli hai fatto un contratto alto. Poi e a Catania finisce che poi deve fare sempre decisioni di contratto, come è stato fatto anche ma quest'anno. tu lo sai che a Catania fino a qualche anno fa ci sono stati 6-7 giocatori fuori rosa che non rescindevano, pretendevano. Lo so, anche se comunque Michele, io penso che Jimenez, essendo comunque un giovane, non è un problema piazzarlo, perché alla fine lo puoi mandare a giocare da qualsiasi parte, anche in prestito. Dipende sempre dall'ingaggio che tu gli fai. Il problema, secondo me, dove hanno sbagliato il Catania quest'anno è con il contratto di Caturano, 35 anni, ti fai un contratto a 3 anni. Là un pochettino me la... Ma io non l'avrei fatto, ma Michele, abbiamo detto io ti volevo dire intanto una cosa, e ti ringrazio. Dobbiamo chiudere perché purtroppo i tempi sono stretti. È sempre un piacere parlare esatto. No, dico, è sempre un piacere parlare con te, sia di calcio che di altro, perché sei veramente una persona squisita. Vi faccio i complimenti da parte di tutto il gruppo anche qui di Bella Radio e da parte di tutti i tifosi del Catania, questo è senza ombra di dubbio.
Michele, Io spero di risentirti presto, magari se stiamo organizzando forse facciamo una puntata speciale mercato, ti farò sapere, ci saranno ospiti importanti, se riesco ad organizzarla ti inserisco in questo gruppo di persone. Michele, io ti saluto, ti faccio tantissimi auguroni di buon Natale, buone feste e ci rivedremo giorno 4 perché la prima di ritorno saremo ospiti a casa tua, quindi io già ho iniziato con la rosso-nero, quindi figurati. già in tema rosso-nero. Ciao Michele, Di nuovo ciao. Michele, un abbraccio e speriamo migliori sorti per il Foggia, così magari anche tu puoi sorridere vedendo qualche partita del Foggia. Grazie a voi, auguri a tutti voi della redazione, a voi della radio e ovviamente a tutti i tifosi del Catania, ma quello io li farò poi a tempo debito sui miei social. Grazie ciao. a tutti. Grazie a te. Ciao, buona serata. Ciao Michele. Allora, noi siamo giunti al termine, quindi ragazzi andiamo in chiusura, anche perché come dicevamo questa è l'ultima puntata del 2024, ci si risente nel 2025 con quelli che saranno gli aggiornamenti e tutte le novità. Volete fare un resoconto di questa prima parte? Io onestamente Molto vorrei ringraziare tutti quelli che ci hanno ascoltato e visto, magari se possiamo leggere qualche messaggino che penso sia diciamo doveroso. Più che altro i messaggini erano tutti quanti basati sulla questione che erano d'accordo con quello che diceva Michele. Hanno fatto alcune domande per quanto riguarda Bruzzaniti, tra l'altro dicono, aspetta che te lo vado a prendere, 500.000 euro, a quanto pare le persone pensano che si andrebbe ad acquistare di meglio con questo quantitativo di soldi rispetto a Bruzzaniti. Poi sembra un'incognita secondo chiedono me. anche cosa si sa, ma abbiamo appena risposto appunto con la domanda. C'è qualcuno che dice, ma Insigne e Bruzzaniti non sono uguali come giocatori? Però uno esclude l'altro se va via Catolano, ma è fantacalcio, cioè fantamercato, come ha detto prima Michele, è una trattativa un pochettino che magari non sta né in cielo né in terra, magari procuratori. Diciamo che sono soltanto voci che mettono tanto per magari scrivere qualche piccolo articolo, girano queste notizie. Le news ci saranno sempre, sia fake news che tutto il resto. Normale. Allora, noi purtroppo siamo arrivati in chiusura, ragazzi, quindi conviene a questo punto fare quelli che sono gli auguri di buon anno e di buon Natale soprattutto. Perché noi adesso alle 20 iniziamo con un altro programma, quindi andate con i vostri auguri con il Forza Catania colorato di Merry Christmas. Siamo primi in classifica, ricordiamolo, non siamo riusciti né a fare la classifica, riprenderemo il prossimo anno con un mood totalmente diverso. Adesso questi due me li bacchetto io, non vi preoccupate, farò la scaletta con tutto il resto, così non mancherà niente. Ok, io inizio a fare gli auguri a tutti i radioascoltatori, giusto, era giusto, che ci hanno seguito in questo, diciamo, anno. Un saluto a tutti, a tutto il gruppo la sera che noi ci riuniamo, 4 amici al bar per fare le live, a tutto il popolo rosso-azzurro, al presidentissimo che è stato un supporto, una colonna di questo programma. E che dire, un buon Natale a tutti e speriamo che ritorniamo nel campionato da primi e continuiamo su questa scia. Io mi associo completamente, così a corso di tempi, mi associo completamente a quello che ha detto Piero e vi auguro comunque a tutti un sereno Natale, un felice anno nuovo. Noi ci rivediamo poi giorno 4 giorno 2. No, giorno 2 no. Cioè, ci possiamo vedere anche il 2, ragazzi. Stabiliamo il venerdì. E poi il 4 si torna a giocare. Va bene, giorno 2. Ok, io vi auguro a tutti quanti un buon proseguimento di serata. E vi mandiamo gli auguri in video. Va bene, io ritorno, mi prendo la linea. Raga, la programmazione ovviamente qui su Bella Radio continua. Alle 20 ritorneremo con un nuovo programma. Amici per la musica nel cuore, che dire, è stato un anno meraviglioso. Adesso vi lasciamo con un video speciale che già è pronto, dove con un augurio speciale da parte di tutto lo staff di Antenna 1, di Bella Radio e di Sotto il Cielo Rosso Azzurro. Grazie al nostro presidente, gli mandiamo un bacione grande e a tutti i nostri belli di Bella. Per quanto concerne Sotto il Cielo Rosso Azzurro vi auguro un buon Natale. Per quanto riguarda invece tutto il resto, sapete che gli auguri ce li faremo direttamente il giorno 24. Forza
Sotto il cielo rosso-azzurro.